Esatto, se troviamo Mieti. Allora, il Okay. il segretario del PD ha manifestato alcune perplessità. Lei da economista, poi volevo sentire anche il presidente di Confapi, con il suo realismo, come ravvede anche questo discorso della flat tax, oppure tutte queste situazioni, le vedete con preoccupazione oppure no? Prima lei che fa sempre delle analisi un po' di ampio respiro. Per valutare una riforma fiscale bisogna valutare l'attuale, noi non possiamo sempre partire da zero come se prima ci fosse Topo Gigio. Dobbiamo guardare in quale situazione fiscale siamo adesso. Anche a volte la sensazione è che ci fosse proprio lui che decideva le cose. Noi non va dimenticato che nel dicembre 2017 il governo Gentiloni introdusse la flat tax, forse non se ne è accorto nessuno, al 26% per le rendite finanziarie, che favorisce le rendite sopra i 750.000 euro. Per le rendite? Ho capito, non certamente per i piccoli risparmiatori, evidentemente. Infatti, nessuno l'ha saputo. Questo non l'ha saputo nessuno, però è lo stesso governo Gentiloni. 26%, non 15%. 26%. Ma questo penalizza i piccoli risparmiatori e invece favorisce i grandi risparmiatori. Un'altra cosa, sempre il governo Gentiloni ha introdotto la cedola fissa di 100.000 euro per tutti i residenti, tutte le persone milionarie che volessero trasferire la propria sede fiscale in Italia. Siccome è una cosa talmente strana, vi faccio un esempio banalissimo. Allora, spieghi bene questa cosa. Allora, praticamente una persona che abbia un reddito multimilionario può decidere di porre la propria residenza fiscale in Italia e pagherà 100.000 euro. Vi faccio un esempio banale. Siccome l'Italia... Per i primi anni. Cosa? Per i primi anni. Dopo i secondi anni se ne va se gli cambiate evidentemente la politica fiscale. Facciamo un esempio. Noi, specialmente tutti in generale, vedono nella Svizzera come il paese dell'evasione fiscale. Prendiamo un esempio semplice, Marchionne. Marchionne guadagna 11.500.000 euro, tanto poco che sia, a me non interessa. Lui ha stabilito con il proprio comune di residenza, che è Zug, nel cantone di Zug, dove c'è Zurigo, di pagare 9,78 aliquota sui propri redditi. Di conseguenza lui paga 1.124.000 franchi. Se pagasse da noi, se lui fosse straniero e venisse da noi, pagherebbe 100.000 euro, un'aliquota pari allo 0,86%. Questo tanto per farci capire quali sono state le riforme fiscali del governo. Stai estremizzando il ragionamento, se detto così. Perché? No, va bene. Dai. Perché? Ha fatto degli esempi. Stai estremizzando il ragionamento. No, questa è la realtà dei numeri. Tutto il resto sono considerazioni politiche relative all'opportunità che lui venga qua e che i suoi consumi possano far ripartire l'economia. Resta il fatto che come aliquota fiscale pagherebbero 0,86, punto. Per uno che guadagna l'1% se guadagnasse 10 milioni, il 5% se ne guadagnasse 5, se invece fosse un poverino che guadagnasse 1 milione avrebbe un'aliquota del 10%. Ricordo che noi paghiamo il 44%, se consideriamo tutto il 62%, punto. Tanto per capire chi ha interesse gli italiani, chi ha interesse il resto. Arriviamo alla flat tax. La flat tax, la copertura non esiste dalla flat tax. Non esiste semplicemente perché i due artefici di questa riforma, ci sono due correnti di pensiero. Uno l'Istituto Bruno Leoni, nel quale tra l'altro lavora un ex PD, che tra l'altro porterebbe l'aliquota 1 al 25%, ma ricordatevi, anche l'IVA al 25%, non dimentichiamocelo, lui vede l'aliquota fissa al 25% relativa anche all'IVA, chiusa parentesi, e trasferirebbe la progressività, che in questo caso non verrebbe garantita e invece stabilita dalla Costituzione, sulla deducibilità di varie spese. Allora, invece, chi sembrerebbe dovesse andare al governo, quindi le menti economiche di due schieramenti dicono: noi introdurremo, e purtroppo tra questi, mi dispiace dirlo, c'è anche Brunetta, introduciamo i mini bond o i mini bot, per cui è un circolo parallelo di titoli che non sono convertibili, per cui non valgono nulla. È debito di nuovo. Ed è debito che va aggiunto e per di più... invece i due piccoli geni in questo il bond è un debito, punto. Queste persone che vedono questa circolazione parallela che potrebbe essere utilizzata solo all'interno della pubblica amministrazione, per di più hanno addirittura detto che probabilmente potremmo metterla non tra il debito ma tra le attività, perché se io ricevo 25.000 euro per un rimborso fiscale poi lo pago in mini bond, quei mini bond li utilizzo per pagare le tasse.
che vuol dire che è un semplice, banalissimo artificio contabile che dopo 2 ore la BCE ti direbbe lascia perdere. Noi ci abbiamo già provato con le cartolarizzazioni quando volevamo metterle in attivo con l'Unione Europea. Esatto. Non è che ci, chi fu quella che volta? ci inventiamo nulla. E chi fu quella volta? Tremonti. Esattamente. Ecco. Quindi la scuola è quella. Alla fine, e faccio un esempio reale, la Spagna cresce al 3%. Sì, lo sappiamo. Ma sono stupidi loro o siamo intelligenti noi? E questo è il problema. Invece noi ancora giochiamo sui piccoli artifici contabili che ci permette di lasciare invariata la spesa pubblica, perché la spesa pubblica crea consenso e se io creo consenso posso andare al governo e fare quello che voglio. E la triste realtà è questa. Adesso vi faccio ribattere a voi forze politiche, però voglio sentire anche il Presidente di Confapi. Ma voi come piccoli imprenditori, industriali, medici, queste proposte di governo farebbero piacere o farebbero paura, timori con ripercussioni, visto che come diceva lei non ci sono confini, bisogna sempre stare con gli occhi aperti alla globalizzazione che esiste? Beh, allora noi non credo che questo sia ciò che sentono e pensano tutti. Sappiamo bene che ciò che viene detto in campagna elettorale, soprattutto in una campagna elettorale bizzarra come quella che abbiamo subito, perché direi che bisogna dire subito prima delle elezioni, non possono essere considerati impegni precisi, perché sono fatti per attrarre su di sé l'attenzione e dare una linea generale. Qualsiasi cosa venga fatta dal governo, che magari proprio questa sera troverà una sua strada, e che prenderà parecchio tempo, perché portare una serie alle tasse a un livello unitario è una cosa che prende 6, 7, 8 anni minimo. Però voi sempre avete chiesto una minor tassazione. Ma certo. Quindi questo, perché gli imprenditori, soprattutto quando hanno periodo di grande sofferenza, erano strangolati dalle tasse. Ma è così, è così. Nessuno dice che non vada bene fare pulizia nel sistema delle tasse italiano, di qualsiasi genere, quelle sulle persone e quelle sulle aziende. Questo va di sicuro fatto, ma non aspettiamoci che la prima azione del governo appena formato dal ministro dell'economia dica da domani mattina le cose cambiano così. Serve del tempo, serve della programmazione e serve di mettere in linea tutto. L'IVA la teniamo, non la teniamo, l'aumentiamo, non l'aumentiamo. Tutte queste cose qua dovranno essere messe in giro in grande chiarezza, perché qual è il problema nostro? La legge Fornero, come impianto generale, non è sbagliata. Ha fatto 2 conti, finalmente, una volta tanto, e ha detto da qua a 35 anni se non facciamo questo, noi non potremo più pagare niente. L'impianto è buono, ma, cosa tipica italiana, la applichiamo senza sapere che ci sono decine o centinaia, decine come minimo di migliaia di persone che sono in un limbo e che si trovano nella condizione esistenziale peggiore possibile, espulsi dal mondo del lavoro e senza un sostegno economico. Se invece che fare questa sciocchezza che ha destabilizzato tutto il buono che c'era nel disegno generale della legge Fornero, fosse stata fatta attenzione a questo, con coperture di spese che si potevano trovare limitando altre spese che sono state fatte veramente buttando via i soldi, uno è l'Alitalia, ma non solo, una parte dei salvataggi delle banche e avanti così, noi avremmo adesso un sistema pensionistico in linea, le persone si erano già abituate a una certa mentalità che li vede prendere atto di un futuro di un certo tipo e queste persone non sarebbero state messe in quella condizione. Quindi quello che noi ci aspettiamo non è che domani mattina venga risolto tutto, come dicevo prima un po' scherzando, noi ci aspettiamo come minimo che non ce lo complichino di più e pian piano una programmazione precisa, scandita nei tempi, scandita nei modi e scandita nei soldi di ciò che ogni singola scelta che verrà fatta dal governo in termini economici vada a portare da qua ai prossimi 1, 2, 3, 5 anni facciamo, perché dura 5 anni la legislatura, almeno 5 anni, ma per 5 anni diteci che cosa succede l'ultimo giorno dell'ultimo mese, dell'ultimo anno della legislatura. Posso aiutare in maniera metaforica l'amico sindaco della Lega che rappresenta la Lega in senso generale. Quest'onere. Sì, quest'onere, ma se posso aiutare. È anche un onore, dai. Sì, è anche un onore chiaramente, perché hanno preso una quantità di voti impressionante. Allora, il tema della tassa piatta, flat tax, è un tema che
diciamo, impegna molto questi due soggetti politici in queste ore, in queste giornate, compreso ieri pomeriggio, a Roma e anche in altri luoghi, con dei tecnici più o meno preparati, dico io. Allora, sicuramente è importante cominciare a parlare realmente di abbassamento delle tasse. Questo è il primo passaggio fondamentale. Poi è un percorso un po' in itinere questo, perché si parte da una considerazione che non è numerica inizialmente, ma è tanto creativa, che è quella di dire pago meno tasse, ho più soldi a disposizione, si crea un circo virtuoso dal punto di vista economico, ho meno evasione o elusione in generale e quindi in qualche maniera ho una quantità di denaro tale per cui posso creare un circolo, diciamo, un sistema virtuoso all'interno dell'economia. È evidente che se una di queste tre considerazioni la trasformiamo in un algoritmo matematico o in un sistema economico, l'economista Pontelli potrebbe aiutarci, in qualche maniera dobbiamo capire quanto possiamo andare a risparmiare, quanto andiamo a spendere. Anche i costi effettivamente. Allora, do un piccolo messaggio, ma sono cose che si percepiscono, qualche amico ce l'ho, anche nelle stanze di bottoni. Si sta facendo un ragionamento di progressività, di inizio di ragionamento sulla flat per la tax. Costituzione dando un obbliga segnale che non è il 15%, ma è sopra il 23%. L'oggetto della discussione in questo momento è equiparare quel 23 all'IVA, cioè come la Fondazione Centro Studi Bruno Leoni fa, e dopo c'è un grande concetto sbagliato il termine, c'è una grande discussione all'interno su tutta la deducibilità delle spese. Cioè, è una montagna di, carissima conduttrice, di soldi, che va dalla tassa più bassa per il deltaplano fino praticamente allo scaffetto, al dentifricio. C'è una quantità di denaro impressionante su questo ragionamento, si vuole incidere. Detrazioni mutui prima casa però anche, tanto altro. Sì, ma tu stai facendo politica, io sto facendo una fotografia, sì, con tutto il rispetto che ho, non voglio toccare, è chi nella stanza dei bottoni che sta facendo la conta della massaia per capire dove si può togliere e quello che deve rimanere. Alla fine questi due conti, quello che si può togliere e quello che si va, diciamo in qualche maniera, a risparmiare su questo circolo virtuoso, potrebbero far partire una tassa piatta, non sicuramente al 15 e neanche probabilmente al 23, ma in una situazione leggermente superiore. Punto d'incontro. Una situazione leggermente superiore, con un livello d'IVA che dovrà essere calcolato. Saldi a saldi ci dovrebbe essere un risparmio anche per la classe media. Quello che so, perché io faccio parte di due gruppi di lavoro abbastanza importanti, anche di economisti all'interno del mio partito, sulle banche e sull'autonomia del Veneto, quindi su questo lavoro non ci sono, però da quello che mi si dice è questo, e qui ci sono, non è vero che il programma è stato definito di questo governo, infatti. Su questo tema c'è uno scontro in atto. Sì, infatti, Ho finito, scusate. Sì. No. Elena. Sì, infatti allora facciamo così, siccome il Presidente ci deve lasciare, allora noi andiamo anche in pubblicità, deve fare un'ultima battuta, anche alla luce di quello che diceva. Buon lavoro e comunque da sto governo aspettiamoci delle cose, ma abbiamo un po' di pazienza perché noi siamo troppo spinti tutti i giorni dalle notizie, ci sono telegiornali ogni mezz'ora e poi c'è la rete, poi c'è questo, poi c'è quello. Per lavorare serve calma, serenità e possibilità di ragionare sulle cose. Aspettiamo, vediamo, perché sennò diventa una specie di bagarre calcistica, no? Ma allo stadio io non sono d'accordo, ma che si picchino, urlano, fanno i cori. Ma nel governo delle cose, delle vite di tutti noi e dei nostri figli e dei nostri nipoti, per favore, stavolta un po' di calma. I TG ci sono ogni E di mezz'ora perché di rispetto per notizie il nuove lavoro ce che ne sono viene ogni fatto. mezz'ora. Dopodiché decideremo sì, no, il Parlamento deciderà sì, no, ti appoggio, non ti appoggio, ma diamogli il tempo. Sì, comunque anche alle imprese stesse che sono il fulcro vitale del nostro territorio, che danno lavoro eccetera, se ci sono notizie di una tassazione più agevole, di una certa situazione che ti dà crescita senza mandarti nella default ovviamente,
tutto si opera ma meglio. devono essere notizie credibili, credibili, non infatti quello che fantasie dice, di Topo esatto. Gigio. No, infatti è quella la Tanto credibilità. La credibilità ne abbiamo è avute fondamentale. parecchie in questi ultimi Assolutamente. anni, parecchie. Allora, pubblicità, pochi Arrivederci. secondi, grazie Presidente, la lasciamo andare, lasciamo scappare e noi ci vediamo tra poco. Saluto a tutti.